Andiamo, via! Non hai disprezzato questa vita Ma è una volta che pensiamo a quello che ci porta a questa vita Ah, la vita Il livello della vita non c'è niente E forse tanta gente non lo sa Non lo sa, non lo sa Anche volte abbiamo come un senso di paura De la vita Anche se ci sono tante cose che non vanno nella vita Ma che cosa pretendiamo, cosa ci aspettiamo dalla vita? No, non è possibile sprecare inutilmente questa vita Anche se ci sono tante cose che non vanno nella vita Anche se ci sono tante cose che non vanno nella vita La vita non c'è niente E non ce ne accorciamo Anche se ci sono tante cose che non vanno nella vita Allora mettetevi ecco qua Io volevo far vedere ancora la copertina L'amore si muove E intanto ne approfitto per ricordare le date Visto che da gennaio poi ci sarà il tour Posso leggerle io? Prego Vai Il volo live nei Palasport 2016 15 gennaio Firenze Nessere non è la forma 16 gennaio Roma Pala Lottomatica 20 gennaio Caserta Pala Maggiore 21 gennaio Bari Pala Florio 23 gennaio Acireale Catania Pala Sport 26 gennaio Bologna Unipol Aremi 27 gennaio Torino Pala E per finire il 29 gennaio Milano Megliorano Scusa Gianluca ma Guarda che se vuoi un posto lo troviamo per lavorare come speaker Anche qua Radio Italia se ti va La voce oltre essere super intonale È proprio importante Non gli dire così non gli dire No invece voglio chiedere una cosa Mentre vediamo facciamo la telepromozione del disco No E poi vi saluto No sono serio Devo fare una domanda seria proprio Eh ragazzi Perché Grandissimo successo in tutto il mondo Grande calore da parte del pubblico Veramente in ogni angolo del mondo Ma Ci sono tanti sacrifici Tanta Tanti esercizi che uno deve fare Perché credo che sia importante Sottolineare anche questo aspetto E' un testo sul palco Esatto Come riuscite a tenere tutti questi ritmi E soprattutto la voce La capacità tecnica Di usare la voce così bene Però arrivati a fine dei concerti Siete perfetti Cioè nel senso capito Non è da tutti La cosa più importante per un artista Ma per chiunque È non fermarsi mai Ovvero Non finire mai di studiare Non dire mai Ah Ho successo Sono famoso Finisco di studiare Tanto è il mondo tra le mani Invece non c'è tanta gente che studia Tanta gente pronta a superarti Quindi cosa ti fa capire questo? Che lo studio è la cosa fondamentale La mattina ti devi svegliare E devi dire Oggi devo andare dal maestro Prima cosa in assoluto Che è quello che fate Però per noi è molto difficile Perché viaggiando come si studia? Skype FaceTime Al telefono Vedi Di questa volta Di volte che abbiamo due o tre giorni liberi Andiamo dal nostro maestro a studiare Però noi studiamo come conservare la voce Come salvaguardare la voce Facendo 95 concerti In 5 mesi È qualcosa di davvero stressante Però noi cantiamo con la tecnica Siamo consapevoli di quello che facciamo Non sorridiamo E quindi riusciamo a salvaguardare Quindi complimenti anche per questa vostra Della città Allora Noi abbiamo finito Potete andare via Andiamo Andiamo Dai No Credo sia il caso di cantare Una delle canzoni Scusami Scusami Quindi andiamo Ah mi ero dimenticato Grande amore La canzone Che ha visto il volo trionfare Al festival di Sanremo Grande amore Grazie Radio Italia Live Il volo Oggi è mio eh È quello che penso a lei Il profumo dolce della pelle sua È una voce dentro che mi sta portando Dove nasce il sole Sole sono le parole Ma se vanno scritte tutto può cambiare Senza più timore Voglio urlare Questa grande amore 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 Se è il mio amore Quello Mi sento Dimmi perché quando penso Penso solo a te Dimmi perché quando vedo Vedo solo a te Dimmi perché quando credo Credo ancora in te Grande amore Grande amore Grande amore Dimmi che mai Che non mi lascerai mai Dimmi chi sei Respiro dei giorni miei D'amore Dimmi che sai Che volo che sceglierai Ora lo sai Tu sei il mio unico grande amore Tu sei il mio unico grande amore Ma se vanno prima te Giorni freddi e stupidi da ricordare Maledette notti Persi a non dormire anche a far l'amore, amore, sei il mio amore, per sempre, per me. Dimmi perché quando penso, penso solo a te, dimmi perché quando amo, amo solo a te, dimmi perché quando vivo, vivo solo a te, grande amore, dimmi che mai, che non mi lascerai mai, dimmi chi sei, nemmeno dei giorni che l'amore, dimmi che sei, che non mi sbaglierai mai, dimmi chi sei, che sei il mio unico grande amore. Insieme tu sei il mio unico grande amore. Grazie, grazie a tutti, ciao a tutti, ciao a tutti, buonanotte! Tra l'Italia solo musica italiana, grazie, ciao, buonanotte!